Stanco di tanti eventi, pace alla morte invoco, come vedere il merito viver mendicando e amorfa nullità ornata d'eleganza e la più pura fede iniquamente rinnegata e splendidi onori indegnamente conferiti e l'innocente virtù volgarmente prostituita e la retta perfezione indegnamente diffamata e forza disarmata da poteri vacillanti e arte al silenzio stretta dalle autorità e follia fatta dottore controllar l'ingegno e pura verità con semplicità confusa ed il bene schiavo servir il comandante male. Stanco di tutto questo vorrei andarmene lontano se non che morendo lascerei il mio amore solo.